Ciao, io sono Mila e il mio animale magico Morphle può trasformarsi in qualunque cosa! Morphle! Mila! Morphle! Geraldo ha il telefono per voi! Grazie, papà! Ciao, Geraldo! Ciao, ciao! Per ringraziarvi per essere sempre pronti ad aiutare tutti, ho appena creato un nuovo specialissimo gusto di gelato! Il sorbetto Mila e Morphle! Gelato! È delizioso! Non riesco a smettere di gustarlo! In pratica l'ho già quasi finito! Gelato! Vedete di arrivare in fretta? Prima che me lo mangi tutto, sono a Jungle Island! Morphle va subito! Oh no! È Orphle! Se arriva per primo, finirà lui il gelato speciale! No! Transformati in una super auto da corsa e raggiungi Orphle! Morphle! Transforma! Veloce, Morphle! Rendiamo magica questa giornata! Ciao, ciao! Attento, Morphle! Oh! Oh! Un'auto da corsa non è adatta per il mare, Orphle! Morphle, aiuto! Milo! Grazie, Morphle! Ben fatto, Morphle! Visto, abbiamo raggiunto l'isola! Ora troviamo Geraldo! Come facciamo con tutte queste palme? Morphle, trasformati in una scimmia! Un'auto da corsa non è adatta per la giungla, Orphle! Orphle, preso gelato! Tranquilli, ne ho appena fatto dell'alto! E adesso abbiamo gelato in abbondanza! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animale magico, signor Specchio, ci potrebbe mostrare che cosa sta succedendo a Specchiolandia? Lo faccio con molto piacere, cara Mila! Morpholama Specchiolandia! Orphle! No, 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 Morphle, rimettilo dentro di me! Quello è Orphle e a Specchiolandia tutto è l'esatto contrario di ciò che è nel nostro mondo! E dato che Morphle è molto gentile, temo che quell'Orphle non vorrà compiere altro che cattive azioni! È probabile! E quindi non possiamo lasciarlo girare per la città a combinare guai! Dai, Morphle, giochiamo con Croma, è molto meglio! Salve, Morphle! Dimmi, come stai? Oh, agente polizia tetto! Che cosa stai facendo? Morphle! Morphle, non puoi abbandonarmi qui! Sembra che qualcuno ti stia chiamando, Morphle! Eccoti là, Morphle! Ora tirami immediatamente giù di qua! Grazie, ma ricorda che non mi piacciono questi sciocchi scherzi! Scherzi? No, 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 no! Sei stato tu che mi hai messo in cima al tetto e adesso neghi? Ma Morphle è stato insieme a noi per tutto il tempo! No, lui mi ha piazzato sul tetto e sghignazzava come un matto! Così! Oh, no! È la risata di Morphle! Dobbiamo trovarlo! Cosa stai combinando, Morphle? Costruisci una tattica? Cosa? Ehi, ma che ti succede? Non è divertente, Morphle! Ma se questo è Morphle, chi è quello? Orphle! Che cosa è l'ereto? Da dove sei venuto? Chi è che vince? E chi è il vero Morphle? Dobbiamo fare in modo che Orphle non possa più farsi scambiare per Morphle! Croma! Fallo diventare verde! Orphle verde! Orphle verde! Spero che ora se ne torni a Specchiolandia! Morphle! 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 Trasforma! cosa? occhio a cosa arriva oh no, sono i banditi esatto, e ora impiastricceremo tutta quanta la città no, non svelare il piano, vabbè dobbiamo fermarli Morphle, trasformati in un... non nella mia città, Milen Morphle cosa vi siete messi in testa di fare? dobbiamo catturare i banditi no, cara, voi dovete far sparire questa sporcizia ma noi... no! coraggio, ripuliamo in fretta evviva! e ora impediremo ai banditi di impiastricciare la città eccoli là oh, guarda, stanno per impiastricciare l'agente Freeze oh, oh Morphle, spruzza via lo sporco con la proboscide cosa? voi due state sporcando tutto un'altra volta ripulite ma noi... no! va bene, agente Freeze pulito! tranne lassù Morphle, non arriva ci serve qualcosa per raggiungere lo sporco in alto Morphle, trasformati in un'autopompa Morphle, trasforma! sì, ce l'hai fatta, Morphle ma ora dobbiamo catturare quei banditi andiamo eccoli là presto, Morphle combatteli con l'acqua puoi farcela, Morphle allora, erano i banditi che impiastricciavano tutta la città? esatto è quello che stavo cercando di spiegarle scusate, mille Morphle vi ho incolpato ingiustamente e grazie per aver pulito tutto ora io ripulisco la strada dai malpattoni tutto a posto gli impiastricciatori sono sistemati ogni giorno è magico con un animaletto magico lo sapete che vi acchiappiamo sempre quando fate cose che non vanno fatte già grazie, Mila e Morphle se avessimo anche noi un animaletto che sa trasformarsi potremmo causare un bel po' di problemi guarda, là c'è Orphle amico, potresti tirarci fuori? sì oh no le mie auto come sono usciti di prigione? non nella mia città oh no la gente Crise ci insegue presto Orphle trasformati in qualcosa di grosso oh T-T-T-T-T-T-T-T-T-T-Rex a me non mi ti ha fatto paura mia una scemmia ehi, la mia macchina fotografica prendi vieni a prenderla che banditi sono stati aiutati da un robot un robot? Li prenderemo, tranquillo, Joe I b-b-banditi hanno con loro uno spaventoso T-Rex infuriato Un dinosauro e un grande robot Davvero strano Ci penseremo noi, agente Freeze I banditi e la loro scimmia l'hanno appesa là sopra per dispetto Li dobbiamo assolutamente fermare, Morphle Un robot, un dinosauro e... una scimmia? Io credo che i banditi si stiano servendo di Orphle Li cattureremo, April No! Sono Mila e Morphle Presto, Orphle, trasformati in qualcosa di grosso Morphle, trasformati anche tu in un T-Rex Morphle, trasforma! Non sei abbastanza grosso Morphle, trasformati anche tu in un robot Morphle, trasforma! Non mi sento troppo bene Orphle, smettila! D'accordo Orphle, stanco adesso Ve l'ho detto che vi prendiamo sempre quando fate cose che non si fanno, banditi Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico Rendiamo la giornata un giorno magico Morphle, trasformati in... me! Adesso indossa questi e facciamo un bello scherzo a papà e ai nostri amici Così sei davvero la mia coppia perfetta! Morphle e Mila! Oh! Sei tu, Mila! Non ti ho vista scendere! Già, perché sono scesa adesso! Oh! Allora tu sei Morphle? Già! Ciao, Mila! Tu e Morphle venite a giocare! Morphle non qui! Ma Mila gioca! Grande! Andiamo! Ciao, Mila! Ciao! A cosa possiamo giocare? Tu trovi sempre giochi divertenti! A prendersi? Sì! Buona idea! Stai sotto! A presto! Preso! Accipicchia! Presa! Caspita! Aspetta un attimo, tu non sei Mila! Tu sei Morphle! Guarda! Morphle non è con loro! Ti possiamo rubare i giocattoli! E vai! Grande idea! Ehi, quella è nostra! Grazie mille per questo bello ola o! Ola ola! Ridaccilo! Scusa! Mila! Ehi! Non ci deve rubare! Che sta succedendo? Rimettimi giù! Ci sono duemila! Ehi! Ritorna indietro! Morphle! Ti sei divertito a essere me? Tanto! Ma Morphle piace di più essere Morphle! Ogni giorno è un giorno magico con un animaletto magico! Bella presa, Mila! È lì, sotto il cappello! Aiuto! C'è uno squalo! Oh no! Dobbiamo aiutare Enzo! Morphle, trasformati in un motoscafo così lo portiamo a riva! Morphle, trasforma! Morphle! Presto! Andiamo a salvarlo! Whee! Morphle, bloccato! Sei impigliato nelle alghe! Ti libero io, Morphle! Aiuto! Ma tutto bene? Sì, sto bene, ma... Non so dove sia finito lo squalo! Penso che si sia allontanato! Morphle, puoi trasformarti di nuovo in te stesso! Non c'è alcun pericolo! Tranquillo, non c'è niente di cui preoccuparsi! Ci siamo qui noi e quello sciocco squalo non si farà più vedere! Molto bene! Giochiamo a segui il campo nell'acqua del mare! Seguitemi! Lo squalo sta tornando! Morphle, trasforma! Morphle, trasforma! Aspetta! Conosco questa risatina! Quello è Orphle che finge di essere uno squalo cattivo solo per farci paura! Non è un bello scherzo! No, neanche un po'! Dovremmo far capire a Orphle che il suo non è un bello scherzo! Morphle, trasformati in uno squalo ancora più grande di Orphle! Morphle, trasforma! Non è abbastanza, Morphle! Vai a raggiungerlo e nuotagli intorno! Orphle, non è veramente uno squalo! È Morphle! Ci hai fatti spaventare e volevamo dimostrarti come ci si sente! Orphle, dispiace! Sono sicuro che lui non voleva farci paura! Orphle, gioca! Ehm... Perché no? Divertiamoci tutti insieme! Sì! Ehi, potremmo giocare a nascondino! Oppure... A polo su delfino! Morphle e Orphle si trasformano in due delfini e dopo noi li cavalchiamo! Morphle e Orphle, trasforma! La palla non deve cadere in acqua! Squalo! Calma, sono io! Non è uno squalo! È solo il mio papà con il suo cappellino da squalo! Oh, papino! Ehi, facciamo una gara di nuoto fra papà e delfini? Sì! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Questi fiori sono splendidi, Mila! Ma dovremmo mettere più terra intorno a quei due gialli! Morphle, aiuta! Morphle! Trasforma! Bravo! Sei molto gentile, Morphle! Credo che ai fiori serva un po' d'acqua adesso! Morphle gioca! Morphle gioca! No, Morphle, guarda che cosa hai fatto! Hai riempito tutti di fango! A Morphle piace fango! Ora sei una bella pallina di fango! Troppo fangosa! Su, avanti, Morphle! Rendiamo questa giornata magica e facciamo il bagno! La vasca è piena di acqua bella calda! E adesso ci metto la schiuma da bagno! Morphle, no lava! Niente capricci, Morphle! Fai il bagnetto! Morphle, trasforma! Reggetti, Morphle! Forse può trasformarsi in una palla, ma poi rimbalzerebbe via! Ora ci sono! Morphle, trasformati in un pinguino! Così puoi nuotare nella piscina! Morphle, trasforma! Ti prendo io, Morphle! Morphle scivola! Caspita! Mai visto un pinguino slitta? Ciao! Morphle, sto venendo a prenderti! Ti devi fermare! Sporgi fango ovunque! Attento, signor Vanderbuss! Morphle, trasformati in una spugna enorme per assorbire l'acqua e ripulire! Morphle, trasforma! Oh, il mio gelato! Sì, gelato! Attento, Morphle! Oh, sono tutto bagnato! Orrore! Fango! Io proprio non lo sopporto, il fango! Andatevene! Ma prima ripulite tutto! Ci dispiace tanto, signor Vanderbuss e Barchi! Ora puliamo! Coraggio, Morphle! Serve un colpo di spugna! Ripuliamo tutto e poi un bel bagno! Bene! Finalmente la tua pallina di fango è entrata in acqua! Era ora! Adesso che sei pulito, Morphle, puoi uscire dalla piscina! No, no! Morphle piace bagno! Morphle resta qua! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animaletto magico! Papà adorerà la torta che abbiamo fatto per lui, Morphle! Torta squisita! Si fa sempre in quattro per prendersi cura di noi, merita di essere premiato ogni tanto! Oh, torta! Morphle vuole mangiare! Ehi! Giù quelle mani! Dobbiamo recuperare la torta! Morphle, trasformati in una palla saltellante! Morphle, trasforma! Ridacci subito la torta, Morphle! No, no! Oh, se ti prendo! Morphle, scusa! Guarda che disastro! Morphle, non mangia torta a papà! Morphle, trasformati in un'auto da corsa, così prendiamo Morphle! Morphle, trasforma! Morphle, trasforma! Un'altra volta! Ci dispiace, signor Vanderbuss! Abbiamo fatto la torta per papà! Vieni a prenderla! Morphle, così finirà col rovinarla! Dobbiamo portargli alla via! Morphle, trasformati in un robot! Questa giornata può ancora essere magica! Morphle, trasforma! Oh! E c'è la terza volta, accidenti! Scusa! Morphle, prendila al volo! Ben fatto, Morphle! Hai salvato la torta! Dopo gliene porteremo una bella fetta, signor Vanderbuss! Ehi! Anch'io bella fetta! Papà, guarda che torta! È per te! Oh, grazie mille! Mi auguro che non abbiate avuto problemi! Nessun problema, papino! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animale magico! Guardate, questa è la mia ultima invenzione! Il laser orsetto! Può trasformare le persone in deliziosi orsetti! Sì! Per bacco! Come sono soffice! Eccezionale, non è vero? Morphle gioca con orsettino Mila! A presto, professoressa Pola! Ciao, Mila e Morphle! E adesso è ora che io ritorni me stessa! Oh, no! Con queste zampe non posso usare il laser orsetto! Non è un'occasione d'oro? Già! Vado matto per gli orsetti! Allora immagina come sarebbe divertente se tutti quanti in città fossero dei teneri orsetti di peluscia! Mila orsettina! Migliore del mondo! Banditi! E hanno preso il laser orsetto! Non nella mia città! Dobbiamo fermare quei banditi! Morphle, trasformati in una tigre! Andiamo! Che cosa volete voi due? I tuoi animali magici! Cosa? Scordatelo! Non credo! Ehi! Fatemi tornare subito com'ero! Fermi là! Banditi! Non metterete le mani sui nostri cari animaletti! Morphle, trasformati in un feroce T-Rex! Morphle, trasforma! Questo non era previsto! Dobbiamo prendere il laser orsetto! Presto, raggiungili! E se trasformarsi lui in un bello orsetto? Quel cosa funziona solo sugli esseri umani! Oh, no! Sono diventato un orsetto! Sei davvero carinissimo! Grazie! Adesso riportiamo tutti alla normalità! Così va meglio! Ma per voi hanno il rappeggio! Almeno in prigione avrò un tenerissimo orsetto da coccolare! Bjorn! Giù le manacce! Ogni giorno è un giorno magico! Con un animale magico! Giochiamo a nascondino? Sì, dai! Ricordatevi, non ci si allontana! I banditi cattivi potrebbero essere in agguato! Dieci... Nove... Otto... Sette... Sei... Cinque... Quattro... Tre... Due... Uno! Nascosti o no, sto arrivando! Quanto manca ancora! Portami! Ah, ho avuto una pensata migliore! Rubiamo quella bicicletta! Trovato! Sei troppo brava a questo gioco, Mila! Ma non riesco a trovare Morphle! Tu lo vedi da qualche parte? No! Si è nascosto veramente bene! Morphle! Morphle! Dai, vieni fuori ovunque tu sia! Chiediamo al nostro magico Glitterpod di trasformarci in due Morphle! Ottimo, grazie! Sei! Mi trasformo in un'auto da corsa per trovarla in fretta! E se io volassi? Potrei andare a cercare Morphle sorvolando la città! Grandioso! Sono un supereroe! Ho visto Morphle! L'hanno preso i banditi! Ops! Morphle! Fermi! Guardate, il ponte si sta alzando! Ce la possiamo fare! Vi ordino di fermarvi! Ora! Morphle! Trasformati in un elicottero per volare oltre il ponte! Grazie Mila! Adesso abbiamo un bel elicottero! Già! Che sta succedendo? Ho avuto un'idea! Seguimi! Morphle no, bandito elicottero! Presto! Rubiamo quelle bici e finiamocela! Mila! Certo! Sono io, Morphle! A bordo! Portiamo questi banditi dove devono stare! Scusa! Morphle ascolta Mila la prossima volta! Tutto bene! Ogni giorno è un giorno magico! Con degli amici magici come voi! Ed ecco a voi Robo Freeze! Lui è la versione robotica anticrimine del nostro agente Freeze! Ha una gran bella faccia l'amico! Robo Freeze ha tre modalità! Spento, tollerante e severo! Ecco una dimostrazione! Mila, puoi buttare della carta per terra? Prego, raccogli la carta! Morphle, trasformati in un raccata rifiuti! Morphle, trasforma! Grazie! Tu sei una brava cittadina! Vediamo la dimostrazione della modalità severo! Dettare rifiuti è illegale e io sono la legge e ti dichiaro in arresto! Mettimi giù! Che sta succedendo? Lasciami andare! Ho paura che la modalità severo sia un po' troppo severa! Morphle, dobbiamo schiacciare il bottone di spegnimento sul petto di Robo Freeze! Corriamo! Fermo! Ti dichiaro in arresto per aver calpestato l'erba! Ma io non ho camminato sull'erba! C'eri molto vicino! Morphle, schiaccia il pulsante di spegnimento! Attivare Robo Jetpack! Morphle, trasformati in una tuta da supereroe! Morphle, trasforma! Decogliamo! Più veloce, Morphle! Ci è scappato, Morphle! Ma come si attira un agente di polizia? Commettendo davanti al suo naso un bel crimine! La tua gru è troppo rumorosa! Ti dichiaro in arresto! Che cosa? Sto per buttare a terra questa carta! Rimani nel veicolo, cittadina! Torno subito! Sta arrivando! Morphle, trasformati in un'auto della polizia! Morphle, trasforma! Non si getta la carta! Ti dichiaro in arresto! Prima devi riuscire a prendermi! Robo, frese in trappola! Lasciami andare! Ti dichiaro in arresto per essere troppo severo! Non m'era mai successo di arrestare me stesso! Ogni giorno è un giorno magico con un animale magico! Oh, l'aereo non vola bene! Atmo, usa il tuo soffio magico per far volare questo aeroplanino di carta! Bello volteggio! Non piacerebbe farlo anche a te, Morphle, il rendere questa giornata magica! D'accordo! Morphle, trasformati in un palloncino! Morphle, trasforma! Atmo, fai soffiare un vento bello forte! Così anche Morphle può volteggiare in aria! Morphle vuole Mila! Mila! Morphle! Morphle! Oh, papino, che tristezza! È stata tutta colpa mia se Morphle è volato via! Tu non immaginavi che sarebbe successo! Eh? Morphle! Dove sei finito? Morphle! Mila! Morphle! Non è abbastanza forte! Morphle non riuscirà a sentirmi! Devo trovare un'altra soluzione! Ci sono! Gelato! Questa non è ora di merenda! No, papino! Morphle va matto per il gelato! Di sicuro si fermerà qui per prenderne uno! Mila! Qui non c'è traccia di Morphle! Visto che sembra non riesca a trovarci, facciamogli capire dove siamo! E com'è intenzione di farlo? In questo modo! Morphle adora questa musica! Quando la sente, corre fuori a prendersi un gelato immediatamente! Ottimo piano, Mila! Mila! Ehi, Mila e Morphle, pronti per il picnic? Pronti! Evviva! Picnic! Noi andiamo al parco. Fate la guardia al centro animali magici, mentre siamo fuori. Ciao, ciao a tutti quanti! Avanti, Morphle! Vi andiamo a prendere magica questa giornata! Via libera! Ora possiamo rubare Atmo e usare la bandit mobile per incanalare il suo potere congelante! Mica male! Orrore! L'ho preso! E adesso il potere congelante di Atmo passerà attraverso quel tubo! Bene! Salve, gentile signora! Non è vero che questa calura le dà un gran fastidio? Certo, terribilmente! È gentile a preoccuparsene! Ah ah! Congelala! Molto meglio, vero? Questo mi sembra il posto perfetto per un picnic! Ehi! Come fa a esserci il ghiaccio? Sono stati i banditi. Hanno preso Atmo e utilizzano il suo potere congelante per ghiacciare! Oh, Atmo! Congelalo! Oh, no! Hanno congelato Morphle. Morphle, trasformati in qualcosa di grosso per rompere il ghiaccio. Ben fatto, Morphle. Ora dobbiamo catturare i banditi, prima che congelino l'intera città. Gente congelata? Non nella mia città. Al fresco, banditi. Dopo di lei, agente Freezer? Attento, Morphle! Congeliamoli! Mila! Trasforma! Sono libera! Grazie per aver sciolto il ghiaccio. Ora trasformati in un monster truck da ghiaccio. Molto bene, Morphle! Ascidenti, beccatevi questo! Oh, mannaggia! Povero il mio bel camioncino dei gelati. Trasformiamo il picnic in merenda al gelato. Gelato! Evviva! Ogni giorno diventa magico con un animale magico. Oh, no! Guarda là! Mary sta radendo al suolo tutte le case. e che fa una cosa simile, Morphle? Ferma! Non nella mia città. Guarda! Calpiscilo con il raggio ipnotico, York! Ti prego, lascia che abbatta tutti i palazzi. Puoi abbattere pure quel palazzo. Morphle, trasformati in un robot gigante in modo da diventare grande come i palazzi. Morphle, trasforma! Sì! Ferma, Mary, prima che distrugga tutto quanto, Morphle! Morphle, ferma Mary! No, Morphle, aiutala a distruggere tutto. Ho capito, l'aiuto! Oh, no! Morphle è diventato cattivo! Grazie a questo raggio ipnotico che abbiamo abilmente rubato alla professoressa Paula, tutti quanti in città saranno costretti a fare quello che diciamo. Dacci due gelati gratis. Gelati gratis? Papà! I banditi stanno facendo distruggere tutta la città! Come possiamo fermarli? Ho in mente un piano. Siamo i malviventi più furbi che esistono. E tutto grazie al portentoso raggio ipnotico. Papà, devi fermare i banditi! L'amico! Paula, prendi il raggio ipnotico! Questo lo tengo io! Presto! Bisogna risvegliare Morphle! Mary! È l'agente Freeze! Morphle, insieme a Mary, potresti rimettere a posto la città? Sì! Morphle piace costruire! Agente Freeze! Arresti quei banditi! Per questo trambusto, voi due finite in prigione. Perché fanno sempre tutti quello che dice di fare Mila? Già. Non è che li ha ipnotizzati, eh? Noi non facciamo quello che ci dice Mila perché ci ha ipnotizzati. Lo facciamo perché è un piano che funziona. Cosa? Forzare la gente a fare quello che non vuol fare non è una bella cosa. Ah! Bravi! Ottimo lavoro! Ogni giorno diventa un giorno magico con un animaletto che si trasforma! Adesso devo andare a fare una cosa importante, Morphle! Morphle, viene? Mi spiace, ma è un segreto. Perciò tu devi rimanere qui. Sta tranquillo, sarò di ritorno molto presto. Mila! Ciao, ciao, Morphle! Oh! Che cos'hai, Morphle? Dov'è, Mila? Non lo so, ma vedrai che tornerà presto. Morphle, trasforma! Mila! Mila! Oh, ciao, Morphle! Ma cosa ti succede? Mila, con voi? No, qui non c'è. Mi dispiace. Morphle, trasforma! Oh! Mila, con te! Che cosa? Mila non è qui, mi spiace. Mettimi giù, Morphle. Mila, con voi! Cosa? No, Morphle, Mila non è con noi. No? Mila, con te! No, Morphle, ma sono sicuro che sarà da queste parti. Dov'è Mila? Morphle sta piangendo? Non nella mia città! Avanti, Morphle! Asciugati le lacrime. Mila t'aspetta a casa! Sali a bordo! Non disperarti, Morphle, non hai ancora controllato sul retro. Sorpresa! Mila! Volevo organizzare una festa per ringraziarti di essere un animale magico così fantastico. Ogni giornata diventa un giorno magico con un animale magico e tanti buoni amici. Papino! Guardami! Non vedo dove sei, Mila. Guarda in alto! Ciao! Morphle e Mila, i miei supereroi! Morphle vuole giocare! Morphle, che cosa hai in mente? Morphle super vestito! Sì! Adesso siamo tutti quanti dei supereroi! Rindiamo questa giornata magica! Oh, ho avuto un'idea! Possiamo fare una gara! Morphle sfida, Orphle! Orphle sfida, Morphle! Il primo che raggiunge la cima del monte vince! Pronti? Partenza via! Orphle, fermo! Oh, ho avuto un'idea! Oh, no! Sono in testa loro! Saltiamo! Caspita! Sì! Cosa? Morphle, questo non si fa! Ben fatto, Morphle! Non sono mai stata così forte! Credo di conoscere una scorciatoia! Giriamo di là, Morphle! Wow! Stiamo vincendo noi, Orphle! E vai! Orphle, fa spuntare delle ruote un jetpack per superare il poste! Sì! Morphle, metti le ali così arriviamo in volo alla montagna! Morphle, trasforma! Morphle, troppo stanco! Stanco anche Orphle! Oh, no! Mira vince! Io penso che siamo pari! Evviva! Orphle non vince! Vinciamo tutti! L'importante non è vincere! L'importante è divertirsi tutti insieme, giusto? Già! Ogni giornata è una giornata magica con un animale magico! Oh, due! Guarda, Morphle! Si fa così! Morphle, prova! Morphle, prova! Non preoccuparti! Prima o poi ci riuscirai! Ma mai tanto bene quanto questo piccoletto! Lui è Boba, il nostro nuovo animale magico! Boba adora fare le bolle! Le bolle lo fanno ribollire di gioia! Visto? Sembra divertente! Boba, siamo un po' troppo in alto! Siamo in trappola! Morphle, trasformati in qualcosa di grande! Autocarro! Adesso Morphle salva Mila! Mi... Mila! Cosa sta succedendo qua? Aiuto! Voglio scendere! Morphle, aiuta! Oh, no! C'è un carro a trezzi che piove dal cielo! Oh, wow! Eccoti qua, Boba! Senti, non puoi seminare le tue bolle magiche dappertutto! Stanno causando un sacco di problemi! Papà! Morphle, fai scoppiare la mia bolla! Grazie, Morphle! Oh, no! Oh, no! Oh, oh! Mila! Mi hai salvata! Grazie mille, Morphle! Sì! Ottimo! Con l'auto fuori dalla bolla mi è sbollita tutta quanta la rabbia! Bene, Boba! Se mi combini è ancora guai! Ricordati che ti rimetterò io in bolla! Morphle, trasformati in una palla! E vorrei tanto potermi trasformare anch'io! Ho avuto una grande idea! Glitterpod ci può trasformare in animali magici! Puoi farci diventare dei Morphle! Facciamo un bel gioco! Chi riesce a rimazzare più in alto avvito? Trasforma i Morphle! Che cosa? No! Grande! Trasforma elicottero! Oh! Weee! Morphle c'è! Ma quello è il signor Vanderbush! Oh no! Qui finisce male! Seguiamola! Atterra, April! Ho paura che non sia... Oh! Ho fatto facile! Facile! Oh no! Ha colpito la gru! Trasforma palla e rimbalza! Morphle è in salvo! Ma la gru continua a oscillare! Non preoccupatevi, ragazzi! Ci sono qua io! Presto, Morphle! Trasformati in un aeroplano! Adesso mi voglio trasformare in un robot! Ho un'altra grande idea per prenderli! Facciamo un lavoro di squadra! Fermi, voi due! Oh no! Sì! Ce l'abbiamo fatta! Avete combinato un sacco di guai in giro per la città! Mi spiace, Mila e Morphle! Non voglio più essere un animale magico! Puoi farmi tornare me stessa? Ti prego, Glitterfod! No! Accidenti! Mi stavo divertendo così tanto! Già, anch'io! Ma essere Morphle è una cosa davvero difficile! Sono felice di essere di nuovo io! È molto meglio che ci sia solo un Morphle e una April! E io voglio bene a entrambi! Guarda, Morphle! Tutti i colori sono spariti! No! Morphle, trasformati in un pennello magico! Morphle, l'erba non è blu! È verde! Oh! Bravo, Morphle! Dove crede di andare? Avevo io il semaforo verde! No, il verde ce l'avevo io! Cioè, il gacco! Allora sei tu che stai facendo sparire tutti quanti i colori dalla città! Non è una bella azione! Un mondo senza colori è veramente triste! Oh, tigre, allegra! Sì, così è proprio buffa! Dipingiamo altri animali con questi bei colori! Sì! Ecco ti, Croma! Ti stavo giusto cercando! Ci sono un sacco di problemi in città, perché tu hai portato via i colori! Morphle può aiutare Croma a ridipingere tutte le cose con il loro colore originale! In effetti, sembra che lei abbia ragione! Prego, fassi pure! Ottimo! Avete risolto tutti i problemi della città in un baleno! Morphle e Croma, siete davvero una grande squadra! Sì! Mila, Morphle, ha chiamato il guardiano! Ha detto che gli serve il vostro aiuto allo zoo! D'accordo, papà! Morphle, trasformati in una casa volante! Mila, Morphle, eccovi! Mi serve una mano! Potreste aiutarmi a portare il pinguino, il dromedario e la scimmia alle loro case in natura? Certo! Grazie! Prendiamo tutti a bordo di Morphle la casa volante! Il deserto è caldo e secco! Sarà la casa perfetta per un dromedario! Morphle, guarda! Quello è un draghetto! Io penso che tu voglia venire con noi! Troveremo la casa più adatta anche per lui, vero, Morphle? Certo! Oh-oh! Il Polo Sud è la casa perfetta per un pinguino! Ma di sicuro è troppo freddo per un draghetto! D'accordo! Vogliamo verso un altro posto! La foresta pluviale è la casa perfetta per una scimmia! Oh-oh! Ma ho paura che sia un ambiente troppo umido per un draghetto! Non è affatto facile trovare la casa giusta per un drago! Ma tranquillo, non ci arrendiamo! Guarda, Morphle! Questo è un vulcano! Direi che è proprio la casa perfetta per il nostro amico! E bravo, piccolo! Mi sembri molto felice nella tua nuova casa! Ma adesso è ora che io e Morphle torniamo alla nostra! Ciao, ciao! Draghetto! Adesso ho capito! Tu sei un animale magico! E non è importanza dove sia nato un animale magico! Si sentirà a disagio senza il suo compagno umano vicino! Ma io posseggo già un animale magico! Morphle! Però so dove potrai trovare il tuo compagno per la vita! Al centro animali magici potete vivere magici incontri tutti i giorni! Ha, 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 ha!